Ok, ci siamo. Scusatemi tutti, vorrei un attimino della vostra attenzione. Vorrei che tutti voi ascoltiate quello che ho da dire a questa meravigliosa donna. Anna, amore mio, vuoi tu non sposarmi? Vuoi non diventare mai, e dico mai, mia moglie? Vuoi passare il resto della tua vita con me? Così, diciamo, come viene, una coppia a cazzo di cane. Oddio! E poi voglio svegliarmi tutte le mattine e non trovarti accanto a me. Così mi potrò guardare serenamente YouPorn. Mentre io sarò in un'altra stanza a provarci con uno su Facebook. E poi ti prometto che tutte quelle volte in cui tu starai male non mi prenderò cura di te, ma chiamerò subito tua madre perché io me ne scappo. Bravo, amore mio, perché quando io sto male, tu non servi a un cazzo. Lo so, amore mio, lo so. Ma soprattutto, se tu non mi vorrai sposare, io ti prometto che non ti chiederò mai e poi mai di avere dei figli, perché noi, gente sconosciuta a casa nostra, non ne vogliamo. Bravo, gente a cui dare vitto e alloggio gratis, ma perché? E solo così noi ci potremo permettere col tempo una lunga vita da precari insieme. Senza avere l'ansia di trovare il posto fisso, o aprirci un mutuo, o comprarci una casa. Potremo stare per sempre in una casa in affitto. È tutto quello che ho sempre sognato. E poi io sogno di passare una vita in cui mangiamo pizza a pranzo, pollo fritto, patatine, profiterol. Perché sì, amore mio, io ti voglio grassa. Dimmelo di nuovo. Ti voglio grassa. Senza andare in palestra. No, io ti voglio così, ti voglio con la tua cellulite, con le tue smagliature, con i tuoi magnifici rotolini che ti sbordano dai jeans. Guardali, amore, sono qui i tuoi rotolini. Io li amo. Sono loro che amano te. Ed infine voglio invecchiare con te, così non appena ci spunteranno le prime rughe, sia io che te Potremo stare con uno più giovane di noi. mi fai schifo. Pure tu. E allora vuoi non sposarmi? Sì. Non ti voglio sposare. Non voglio diventare mai tua moglie. Per sempre. Finché il matrimonio non ci separi. Sì. Bravo! Tu sì che sei un uomo! No, tu!